Sorelle e fratelli, buongiorno. Vorrei adesso parlare dei temi della resurrezione, dell'ascensione e della Pentecoste. Vorrei rispondere alle domande che si fanno i nostri cristiani. I cristiani si chiedono quando Gesù è risorto dai morti, quando è asceso al cielo e quando ha mandato lo Spirito Santo ai suoi discepoli. Se leggiamo nelle scritture, specialmente nei Vangeli, è scritto che Gesù risorgerà il terzo giorno. Ma questa indicazione, il terzo giorno, crea una grande confusione nella mente di tanti cristiani. Che significa risorgere il terzo giorno? Bisogna sapere che quando Gesù dice che il terzo giorno risorgerò, non è la prima persona a parlare del terzo giorno in riferimento alla resurrezione. Possiamo trovare questa indicazione già nell'Antico Testamento, nel libro del profeta Osea, nel capitolo 6, versetto 2, dove Osea dice che dopo 2 giorni, il Signore ci ridarà la vita. Significa che già Osea parlava della vita che Dio ridà ai suoi credenti dopo 2 giorni e il terzo giorno il Signore ci rialzerà di nuovo, cioè il Signore ci ridarà la vita. Osea non parlava della vita biologica, ma parlava della vita immortale dopo la morte biologica, dopo la morte fisica. E quando Gesù usa questa espressione, la colloca nel contesto della sua risurrezione, ma il suo significato è uguale a quello del libro del profeta Osea. Dopo 2 giorni, il terzo giorno, in Osea significa in un lasso del tempo molto breve, in un tempo molto breve, di cui non conosciamo la durata esatta. E quando Gesù dice che il terzo giorno risorgerò dai morti, egli non vuole dire che bisogna contare il primo, il secondo e il terzo giorno, non è così. Egli voleva dire che la sua risurrezione accadrà in un tempo molto breve, cioè non sappiamo con esattezza e certezza quando Gesù è risorto dai morti, perché non c'è una durata che possiamo calcolare tra la sua morte e la sua vittoria sulla morte. Gesù è risorto in un tempo molto breve, cioè per lui morire significa risorgere. Egli è risorto dai morti quando ha esalato l'ultimo respiro. Egli è risorto dai morti appena che egli è morto, per dire che non c'è una durata cronologica tra la sua morte e la sua risurrezione, perché l'espressione il terzo giorno indica in un lasso del tempo molto breve, di cui non possiamo calcolare la distanza tra la morte e la risurrezione. Se Gesù è risorto quando è morto, perché? Per dire che la morte non può trattenere Gesù nel suo soggiorno, per dire che la morte non può avere su Gesù un dominio, una vittoria. Se è vincitore della morte significa che
non poteva essere trattenuto dalla morte. Appena morto sulla croce, egli è risorto dai morti. Per questo motivo, se diciamo che è risorto dopo 3 giorni, in riferimento alla testimonianza delle donne e degli apostoli, perché le donne sono andate al sepolcro il terzo giorno. Perché hanno fatto così? Perché nella mentalità ebraica c'era l'abitudine di andare al sepolcro il primo, il secondo e il terzo giorno dopo la sepoltura d'un defunto, perché per vedere se c'era ancora segno di vita. E dopo 3 giorni, cioè il quarto giorno, non possiamo più sperare che il defunto possa mostrare ancora il segno di vita. La morte era approvata dopo 3 giorni, cioè il quarto giorno, perché il defunto non poteva più ritornare alla vita, ma potevano andare al sepolcro il primo, il secondo e il terzo giorno per vedere se la persona sepolta è ancora viva, se non è davvero morta, se non è davvero una persona che può essere lasciata nel sepolcro. Vediamo adesso il problema della ascensione, perché Luca negli Atti degli Apostoli parla dell'ascensione 40 giorni dopo Pasqua, mentre se leggiamo Luca nel Vangelo vediamo che nel capitolo 24 del Vangelo secondo Luca l'ascensione è lo stesso giorno della Pasqua. Il capitolo inizia così. Nei primi versetti le donne si recano al sepolcro, incontrano l'angelo che le annuncia che colui che cercate non è tra i morti, è risorto dai morti. E lo stesso giorno Gesù risorto si manifesta ai suoi discepoli e è solo in quel giorno che Gesù invita i suoi discepoli ad andare con lui e egli è asceso al cielo davanti a loro. Per dire che Luca nel Vangelo non indica una durata tra la resurrezione e l'ascensione. Per Luca l'ascensione è collocata il giorno di Pasqua, cioè il primo giorno della settimana, quando le donne hanno scoperto la tomba vuota. Ma perché negli Atti è detto che Gesù è asceso al cielo 40 giorni dopo Pasqua? Il numero 40 nella Bibbia è solo un numero simbolico, non indica la durata tra la resurrezione e l'ascensione. Se leggiamo nella Bibbia è scritto che Gesù ha trascorso 40 giorni nel deserto prima di iniziare la sua missione pubblica. Anche lì il numero 40 è solo simbolico per indicare che tutta la sua vita Gesù è stato tentato dal diavolo, tutta la sua vita è stato in lotta contro i demoni, contro il diavolo. Cioè tutta la sua vita Gesù l'ha vissuta in lotta contro le forze del male che potevano portarlo a disobbedire al Padre, che potevano portarlo su una via sbagliata che è contraria alla sua missione che il Padre gli ha affidata. E 40 giorni dopo Pasqua indica che le conversazioni familiari tra il risorto e i discepoli sono finite. Adesso inizia
un tempo nuovo che è il tempo della missione, in cui il risorto ha concluso la sua presenza fisica nel mondo tra i suoi discepoli. Adesso gli affida una missione e inizia un tempo nuovo, una storia nuova. La storia della missione dei discepoli dopo la storia della missione pubblica del Maestro in mezzo a loro. E qual è il senso della ascensione secondo la Bibbia, secondo anche i discepoli? È scritto che Gesù è salito al cielo sotto gli occhi dei suoi discepoli. Ma che significa salire al cielo? Bisogna evitare di pensare che l'ascensione di Gesù indica la sua salita fisica al cielo, perché il cielo nella cultura ebraica indica la dimora di Dio, la gloria di Dio, la dimora della gloria di Dio. Ma in quale cielo Gesù è salito? Non è salito nel cielo materiale che noi vediamo, ma è salito nel senso che Gesù ha fatto il suo ingresso nella dimora del Padre, nella gloria del Padre. Ha concluso il suo pellegrinaggio terreno, ha concluso la sua missione terrena e adesso fa il suo ritorno nella gloria del Padre, fa il suo ingresso nella gloria del Padre, la gloria che egli aveva prima di incarnarsi. E se Gesù è asceso al cielo, indica che Gesù, il suo destino finale non era la morte. La sua vita non è finita nel buio del sepolcro, ma dopo la sua morte, perché Gesù con la sua morte non ha subito la morte, ma ha donato la sua vita per la salvezza dell'umanità. E una vita donata per amore non finisce nel sepolcro, non finisce nel buio della morte, ma fa il suo ingresso nella gloria del Padre. Gesù mostra che il destino finale di una vita donata per amore non è sepolcro, ma è nella gloria del Padre. È anche detto che Gesù è assiso alla destra del Padre, che significa essere assiso alla destra del Padre. Nella mentalità ebraica, la destra indica il posto privilegiato, il posto di onore, il posto di gloria. Se Gesù è assiso alla destra del Padre, è per dire che Gesù è esaltato dal Padre, Gesù è glorificato dal Padre, Gesù ha ricevuto dopo la sua morte fisica la gloria che il Padre ha riservata per lui. Gesù ha ricevuto dopo la sua vita donata per amore per gli altri la gloria del Padre. Il suo nome è diventato superiore a tutti gli altri nomi ed egli è diventato più grande di tutte le potenze, di tutte le creature, di tutti gli esseri che sono sulla terra. Nessuna creatura è uguale a lui, nessuna creatura, nessuna potenza è superiore a lui. Per questo è detto che Gesù è assiso alla destra del Padre. Ma quando Gesù è asceso al cielo, se Gesù è risorto appena che era morto,
adesso quando è asceso al cielo. Anche qua c'è un problema. Non c'è una durata cronologica tra la morte e la resurrezione. Non c'è nemmeno una durata cronologica tra la morte e l'ascensione. Appena morto Gesù è risorto. Appena risorto Gesù è asceso al cielo perché fa il suo ritorno dal Padre nella gloria del Padre. Quando muore una persona cara, noi diciamo che è tornata dal Padre, ma questo modo di parlare è uno sbaglio, perché l'unica persona che è tornata dal Padre è Gesù Cristo, perché egli stava prima presso il Padre. Quando noi moriamo, non torniamo dal Padre, ma andiamo dal Padre perché è per noi la prima volta di andare dal Padre. Ma dove andiamo dal Padre non è una dimora geografica, ma è uno stato di vita, una vita di felicità eterna, una vita nella gloria del Padre, una vita immortale, una vita gloriosa. Ma con quale corpo noi possiamo risorgere? Anche qua c'è un problema. Alcuni dicono che è l'anima che risorge, ma nella antropologia biblica non c'è una separazione tra l'anima e il corpo. Nella antropologia biblica l'essere umano è una unità stratificata. L'essere umano è il suo corpo vivente. L'essere umano è la sua anima. L'essere umano è il suo spirito. L'essere umano è dunque il corpo vivente, l'anima e lo spirito. Quando risorge una persona, non è l'anima che risorge, ma la persona intera risorge. Paolo, nella prima lettera ai Corinzi, capitolo 15, parla della resurrezione corporea. Ma non si tratta qui del corpo materiale, si tratta del corpo del risorto. Risorgiamo con il corpo del risorto, il corpo glorioso che riceviamo per entrare nella vita immortale nel mondo di Dio. Ma quando Gesù ha mandato lo Spirito Santo ai suoi discepoli, anche qua c'è un problema. 50 giorni dopo Pasqua, di cui parla Luca, negli Atti degli Apostoli, non è una durata cronologica, è sempre una durata simbolica. Perché simbolica? Perché Luca si ispira alla Pentecoste giudaica che era celebrata 50 giorni dopo Pasqua. La Pentecoste giudaica era la festa del dono della Torah in cui gli israeliti erano nella gioia e lodavano Dio per il dono della Torah, la Torah che era la legge di Dio offerta al suo popolo, una luce che permetteva agli israeliti di vivere in sintonia con Dio, di avere una vita conforme alla volontà di Dio. E i primi cristiani cosa hanno fatto? Hanno cambiato la Pentecoste giudaica in una Pentecoste cristiana, perché hanno visto che la vera legge è lo Spirito Santo, perché non è una legge esterna, ma è una legge interna che ci muove da dentro e che ci porta a una vita coerente a Dio, alla sua volontà, al suo messaggio, a Gesù Cristo, al suo Vangelo. Così hanno cambiato la Pentecoste giudaica,
che era celebrata 50 giorni dopo Pasqua, una Pentecoste cristiana del dono dello Spirito Santo celebrata, collocata anche 50 giorni dopo Pasqua. Non vuol dire che Gesù ha aspettato 50 giorni per mandare ai suoi discepoli lo Spirito Santo, ma sono i primi cristiani, specialmente Luca, negli Atti degli Apostoli, che colloca la Pentecoste cristiana 50 giorni dopo Pasqua, perché Luca si ispira della Pentecoste giudaica che era celebrata anche 50 giorni dopo Pasqua. Ma che cosa è lo Spirito Santo che Gesù ha inviato ai suoi discepoli? Lo Spirito Santo indica la forza divina, indica la vita divina, indica la nuova vita di Dio che è in noi. Una nuova vita che si oppone alla vita vecchia. La vita vecchia è vissuta secondo la logica del mondo, una logica contraria a Dio, alla sua volontà, al suo messaggio, a Gesù Cristo, al suo Vangelo. La nuova vita di Dio in noi, una vita in cui viviamo in comunione di pensiero e di intenti con Dio. Il nostro modo di ragionare cambia, non è più quella della logica del mondo, ma diventa quella della logica di Dio. Ragioniamo come Dio, viviamo come Egli vuole e imitiamo lo stile di vita di Gesù Cristo, una vita di amore, una vita del servizio, un amore gratuito e incondizionato, una vita in cui noi siamo messi a servizio umile degli altri, perché gli altri siano bene, siano felici. Questi sono i sensi del terzo giorno, della resurrezione, della ascensione e della Pentecoste. Questi chiarimenti possono aiutarci a comprendere bene le scritture per non sbagliare nel nostro modo di interpretarle, anche nel nostro modo di metterle in pratica nella vita cristiana, nella vita quotidiana. Grazie.